siamo a Sanremo. E qui in diretta da Sanremo a Radio Bruno non poteva mancare Lara Fabian, benvenuta. Grazie. Pronunciato bene, Fabian. Perfettissimo. No, perché abbiamo comunque l'ospite, anzi tra i big, la cantante internazionale, un artista di successo in tutto il mondo, più di 20 milioni di copie vendute, davvero è un onore averla qui. Grazie. Diamoci del tu. Se vuoi, senz'altro, figure. Com'è stata l'emozione ieri? Hai calcato i palchi di tutto il mondo. Guarda, in effetti è vero che io giro tanto per il mondo, però la metà di me che è italiana e che la vive piuttosto come la mamma, la sposa, la donna di famiglia, ieri sera ha vissuto un'emozione particolare, perché in effetti per me arrivare in Italia e scoprire il pubblico italiano su un palco come quello di Sanremo era una prima grande esperienza. Dunque io ero molto emozionata, in effetti la prima frase mi tremo un po' la voce. Mi sono riscoperta fra queste sensazioni che provi un po' quando inizi, se vuoi, e soprattutto quando canti per un pubblico che ami particolarmente, che adori particolarmente perché è la tua famiglia in un certo senso. E dunque mi sono sentita così, un po' tremavo e allo stesso tempo ero così felice, ero così entusiasta, che io ieri sera mi sono divertita un sacco, ho adorato fare questo ieri sera. Allora, noi ti conosciamo per la splendida interpretazione di Adagio, per il duetto con Gigi D'Alessio, finalmente con un pezzo nuovo, Voce. Vogliamo spiegarlo agli amici in ascolto? Voce per chi voce non ne ha, per dare un senso a questo tempo. Le parole di Cremonini sono per me un elemento di trasmissione, un po' come lo è la voce. È una canzone che non ha pretese, ma è un inno, secondo me, al positivismo e al fatto di poter riaccendere l'entusiasmo utilizzando una voce, che sia la tua, che sia la mia. Prendi pure questa voce, portala via e fai quello che vuoi con questa. Ecco, diciamo che noi siamo la radio numero uno in Emilia Romagna, Bologna ascolti pazzeschi, e in questa canzone c'è tanta Bologna, il maestro Fio Zanotti, il maestro Cremonini. È vero, tanta Bologna, assolutamente. Sì, e sai, questi tocchi, questa canzone ha un sacco di padri, perché poi per l'arrangiamento c'è stato il maestro Zanotti, ovviamente, ci sono dei ragazzi francesi, turchi, e poi c'è Toto Cutugno che va di mezzo in questa splendida idea di renderla così dinamica. E tutti questi padri bolognesi, siciliani, la rendono un po' particolare. Parliamo anche della serata delle cover, canterai un pezzo in lingua francese. No, però è un pezzo che poi in Italia è stato cantato da Ornella Vanoni. Allora, è un pezzo in lingua italiana che si chiama Sto male in italiano. È vero che l'originale è di Serge Lama ed era stata cantata in francese. Nel 73 la fece Vanoni e io la canto in francese, a me piace tantissimo. Però quando ho scoperto, tanto tempo fa, che c'era anche in italiano, collegarmi a questa teatralità lì, in italiano, fu un attimo diverso, cioè completamente diverso cantare un dramma in italiano versus in francese. Questa scelta quindi appunto perché la canzone nella versione francese era nel tuo cuore, nella tua anima. Diciamo che a me corrisponde, cioè quello che viene espresso dentro Sto male, in particolare con le parole di Calabrese, è una... come dirti, è una canzone sì che c'ha la componente dramma, sì, va bene, ha la componente amore deluso, però c'è una grinta incredibile in questo grido tradotto che io non ho in francese, cioè è veramente l'ambiente diventa completamente diverso. È dunque una grande sfida cambiare da una lingua all'altra e cercare di tradurre con la stessa integrità questa solitudine. Hai parlato spesso delle tue origini siciliane, della mamma di Catania, parliamo anche della tua bimba, insomma stanno facendo tanti il tifo per te, tutte donne, energia femminile. Un sacco di energia femminile, è vero, in questa famiglia le donne si trasportano da una generazione all'altra. Bene, allora grazie mille a Lara Fabian di essere stata con noi qui a Radio Bruno. Grazie a voi di avermi accolta. Facciamo un saluto agli amici. Ciao ragazzi, buon ascolto. Radio.